Oh, se l'è pesante sta feperonata. Va che bel regalo che ti ho preso. Guarda. Le incisioni. Che zio. Bella. Eh, ma tu hai mica in giro, eh? Oh? Allora, beh. Ho visto la media shopping. Compatta lì. Miracle Blade. Serie 3 perfetta. Poi ti ho preso. Magliettina di paga. Leggera. Beccato a rocca, eh? Originale. Prova. Prova. Ma sei pirro. Catoia. Catoia. Mi ho spaventato anch'io. Non mangiare mai la feperonata, guarda. È una merda. Una vera merda. Non riesco di girare. Vai, non ti preoccupare. Vedrai che adesso ti passa. Vai, un po' di citrosodina. Eì. Er ä... Mi ho spaventato. Ma sei se. Ma вам amarga Sosera. Di circo di trabajo, I'ho vera. la feperò. Ma sei se